In this lesson we see how, knowing few words, you can easily remember other words by association, it's an easy way to expand your vocabulary. Let's start. If you know the verb, abitare, then you will also easily remember the following words. Abitante, chi abita in un luogo. Abitazione, luogo o costruzione, o parte di essa, in cui si abita, casa, appartamento. Coabitare, abitare insieme. Abitabilità, insieme delle condizioni, previste dalla legge, che un edificio o un appartamento deve avere per essere legalmente riconosciuto abitabile. Disabitato, privo di abitanti, deserto, spopolato. If you know the verb, andare, then you will also easily remember the following words. Andata, l'andare, il recarsi in un luogo e il relativo percorso, specialmente contrapposto al ritorno. Andamento, svolgimento, modo di procedere, di condursi o di manifestarsi di una cosa. Andatura, modo di muoversi, spostarsi, incedere camminando o correndo. Andazzo, comportamento conforme a una moda o un'usanza non buona o, perlomeno, discutibile, e che si presume di breve durata. Andi, rivieni, dia vai, l'andare e venire continuo di molte persone in un medesimo luogo. If you know the word, bocca, then you will also easily remember the following words. Boccone, quantità di cibo che si può mettere in bocca in una sola volta. Imboccare, nutrire qualcuno ponendogli il cibo in bocca. Imbocco, punto o tratto iniziale di accesso, di entrata. Imboccare, di un corso d'acqua, immettersi in un altro corso d'acqua, in un lago o in un mare, sfociare, gettarsi in. Abboccare, prendere, afferrare l'esca con la bocca, detto specialmente dei pesci presi al lamo. In senso figurato, cadere in inganno. Boccata, quantità di cibo, bevande o altre sostanze che si può tenere o prendere in bocca in una volta sola. Boccaglio, in alcuni apparecchi e dispositivi, l'estremità di un tubo che viene accostata alla bocca. Boccale, recipiente per liquidi, per lo più di terracotta o di vetro. Sboccato, che parla senza ritegno, che usa espressioni sconvenienti, volgari o scene. If you know the word, acqua, then you will also easily remember the following words. Acquario, vasca o sistema di vasche in cui si tengono in vita animali o piante acquatiche, ricreandovi artificialmente il loro ambiente naturale, a scopo di studio o di ornamento. Sciacquare, lavare sommariamente con acqua o lavare con acqua una cosa già lavata. Acquedotto, impianti e strutture per la raccolta, il trasporto e la distribuzione dell'acqua. Anacquare, allungare un liquido con acqua. Acquatico, relativo all'acqua. Acquerello, tecnica di pittura che utilizza colori diluibili in acqua. Acquazzone, pioggia improvvisa, impetuoso rovescio d'acqua di breve durata e a carattere locale. Acquolina, saliva secreta alla vista o al pensiero di un cibo particolarmente appetitoso. Subacqueo, di quanto trova luogo o applicazione sotto la superficie delle acque. If you know the word, scarpa, then you will also easily remember the following words. Scarpaio, venditore di scarpe. Scarpata, la superficie inclinata di un terreno o d'una struttura. Scarpiera, mobiletto in cui si ripongono le scarpe. Scarpone, grossa scarpa robusta per lo più con suola chiodata, usata in montagna, a caccia o per marce militari. Scarpinata, camminata lunga, ininterrotta e faticosa, specialmente in montagna. If you know the word, casa, then you will also easily remember the following words. Casolare, casa rustica isolata. Casata, insieme di famiglie della medesima stirpe. Rincasare, tornare a casa. Accasarsi, metter su casa, sposarsi. Casalinga, donna che si dedica esclusivamente alla casa. Dentista, medico-chirurgo specializzato in odontoiatria. Dentiera, apparecchio di protesi mobile che sostituisce una o ambedue le arcate dentarie. Sdentato, privo di denti, che ha perso i denti. Dentice, pesce con riflessi azzurri o rosati, assai comune nel Mediterraneo. È così chiamato per la presenza di grossi denti nella parte anteriore della mascella e della mandibola. Addentare, afferrare con i denti, mordere. Dentale, relativo ai denti. If you know the verb, correre. Corridore, atleta o sportivo che prende parte a una gara di corsa. Trascorrere, passare un periodo di tempo in un certo modo o luogo. Rincorrere, inseguire, correre dietro a chi fugge. Accorrere, affrettarsi per dare aiuto, correre in aiuto. Scorrazzare, correre qua e là, vagabondare per gioco, vagare per un territorio. Corridoio, passaggio lungo e stretto che mette in comunicazione tra loro le varie parti di un edificio, le stanze contigue di un appartamento. Corrente, energia elettrica, flusso ordinato di cariche elettriche. Scorrere, muoversi, spostarsi entro, su qualcosa, fluire, detto specialmente di liquidi. Mano. Manette, attrezzo metallico di varia forma, usato dalla polizia per serrare i polsi dell'arrestato. Manata, colpo dato con la mano aperta con intenzione ostile sedato sul viso, confidenziale, o addirittura affettuosa, sedato su una spalla. Manesco, di persona villana e arrogante, sempre pronta a menare le mani per imporre la sua volontà. Manica, la parte dell'indumento che copre, totalmente o parzialmente, il braccio. Manico, appendice di un oggetto destinato a un uso manuale, variamente formata, a seconda che serva al sollevamento e al trasporto. Maniglia, elemento complementare di un congegno o di un'apparecchiatura destinato a consentire una funzionale impugnatura. Manovale, operaio addetto a lavori manuali. Smanettare, usare un computer con disinvoltura e abilità. Manofatto, fatto a mano e talora anche con l'aiuto di macchine, realizzato mediante il lavoro dell'uomo. Manomettere, porre mano a qualcosa con lo scopo di danneggiarlo. Manovrare, far funzionare eseguendo le apposite manovre. If you know the word, fuoco, then you will also easily remember the following words. Focolaio, nel linguaggio medico, la sede di un processo patologico di qualsiasi genere. Sfocato, immagine che per difetto di messa a fuoco presenta i contorni indecisi o confusi. Infuocare, figurato, eccitare, infiammare. Focolare, la parte del cammino destinata all'accensione e all'alimentazione del fuoco per la cottura delle vivande, simbolo della casa e dell'intimità familiare. Focoso, ardente, impetuoso. That's all for this lesson. If you liked it, leave a like and don't forget to subscribe to the channel, so you don't miss all the next lessons. Focolare, la parte del cammino, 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 la parte del cammino,